Finisce in parità allo stadio delle Terme di Bagni di Lucca la sfida tra Ghibi Borgo e Savone in una giornata dal freddo puggente e con i fiocchi di neve a rendere l'atmosfera quasi polare. La squadra di Venturi recupera il suo capitano Ciccio Di Paola fuori da 3 settimane. L'approccio del Ghibi non è però dei migliori. Pronti via e Savona, squadra che vale molto più dell'attuale classifica, è già in vantaggio. Colpo di testa vincente di Gomez sugli sviluppi di un calcio d'angolo con la difesa del Ghibi Borgo per la serie da belle statuine. Risposta sollecita della formazione bianco-rosso-azzurra già al 7º. Cross di Frati, palla sul 2º palo dove Nottoli al volo calcia però debolmente. Al 18º lancio di Rubechini in profondità, Di Paola spizza per Frati che dall'area piccola impegna severamente il portiere ligure. Più convincente e pericolosa al 37 la girata di Di Paola dal limite dell'area che costringe il portiere Bellussi alla deviazione in angolo. La gara è vivace, seppur a sprazzi il Ghibi se la gioca al cospetto dei bianco-blu savonesi. In avvio di ripresa la squadra di Venturi trova subito il pareggio, ingenuo fallo in area da parte dei centrali liguri su Di Paola. Dal dischetto va però con grande personalità Frati che batte Bellussi quantunque il portiere del Savona avesse intuito la conclusione. 1-1 e partita rimessa in carreggiata. In realtà rimarrà una delle poche emozioni di un secondo tempo più nervoso che tecnico. Al 23° Bacicalupo da pochi metri, ma Signorini attento. Poi l'espulsione di Diana per somma di ammonizioni che costringe il Ghibi Borgo a giocare in 10 lo scampolo finale del match, dove in realtà succede ben poco. Venturi inserisce Barretta per Frati e l'1-1 è congelato. Un pareggio che non permette al Ghibi Borgo di allontanarsi dalla zona pericolosa e all'orizzonte incombe la trasferta all'Oliveti di Massa.